Ed ecco a voi Ilaria e Mirtillo! Rock band! Che dorme! Che dorme! E siamo pronti per cantare! Mettono su un'orchestra, ne ho detto? Sinfonica! Sinfonica, giusto! Siete pronti per lo spettacolo? Iniziamo con Jingle Bell, dai! Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle all the way, nananana, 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 hey! Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle all the way, oh my God! Era perché si aveva les Christmas, no? No, no, non ti conviene! No, allora! Quei mazzolini dei fiori che vi è dalla montagna, vada perché non ti mangi, che lo voglio regalare! Una canzone effettuale, dai! Una canzone di Mirtillo! Qual è la canzone di Mirtillo? Vada a ballare contico, vada contico, vada contico, vada contico, vada contico, vada contico! No, no, ce l'ho, oh God! E lui è su come il favore gatto! Ma dormi? Ah no, ora no, ora no! Saluti! Eh, saluta, fatti vedere! Ciao! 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 Guardate, guardate, guardate! Michelino, Michelino! Ciao! Saluta! Ciao!